Grazie a tutti Grazie a tutti Oh, dacci un occhio pure tu, Matteo Che è? Se vedi traffico Cintura allacciata Si Non tenga pezzo Non tenga pezzo Non tenga pezzo Si, Fabio Non c'è nessun modo Superazionale Si sia Di Maglianchi Si prende l'initato Viado di Maglianchi Backtrack D7 Grazie Non è male come qui È bella, è bella Però è il... L'handicap di questa qui, cos'è qual è? L'inverno? Di giornata di vento Qui non a te, perché c'è le montagne E arrivano certe volte Guarda, una ventina di volte c'è sotto il mio qua Pari Ci sia in estate che in inverno Tutto sto vento, ma non è tanto Siamo prossimi a rientrare a lanciare il porto Roma urbe Sì Si Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.